Mi stai prendendo? Buonasera Buongiorno Noi siamo le persone E c'è anche il trattore E questa sera noi non ci accenderemo nulla No Soprattutto nessun caso Però abbiamo in anteprima Il verso degli uccelli di Urri Come fanno? Piii Trattore ci esca il verso degli uccelli Il nostro trattore è qui Come orbitologo professionista Del mattino Perché ci sono gli uccelli della notte E gli uccelli del mattino Il trattore è il nostro uccello del mattino Non si vede niente Non è un'altra bandiera Mi raccomando Lui è un morning bird Come fanno gli uccelli del mattino trattore? Piii E come fanno il suo uccello del mattino? Porco dio Perché ogni uccello Ha il proprio modo di esprimersi A seconda dell'ora del giorno in cui esso si sveglia Quindi diciamo che l'uccello trattore è diverso dall'uccello del mattino No è sempre l'uccello del mattino Però è un uccello del mattino che si sveglia a seconda del tipo di mattino È volgare però Questa mattina è una mattina molto limpida Quindi l'uccello di trattore si sveglia molto entusiasta E quando l'uccello è entusiasta C'è un solo verso che può fare Ed è Piii Esatto Quindi ragazzi mi raccomando No, lo devi inquadrare bene Che questa è una cosa importante Che tutti i miei siedi dei spettatori devono comprendere Se l'uccello la mattina è entusiasta Solo un verso può fare Piii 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 Ecco Questi sono gli uccelli del mattino E io direi che dalle persone al momento è tutto Dell'ornitologia diurna Sì Guardare il sole fuori Una vita fuori Soldi da guadagnare Un mondo fuori Soldi da guadagnare Soldi da investire in ornitologia Che non guadagneremo noi Mai No Trattore si Trattore li guadagheranno Trattore lo farà Veno trattore è importante La voglia Quindi tutti i fan di Facendo quale verso Piii Tutti i fan di trattore Da questa mattina Ogni mattina Si alzeranno Involgeranno il loro sguardo al cielo E anche il loro membro Fuori dalle coperte Insulse E non faranno altro che Imitare I suoni della natura I suoni della natura Sono quelli degli uccelli diurni E l'uccelli diurni Ha un solo Ha un solo verso da fare E un po' diante E esplicativo E molto puoi E' Piii Dai qui ci sta allo stop sul Piii Che mo' stupia